Il mio nome è Ulisse e la mia storia è la storia di tanti Ulisse in cerca della loro terra. Oggi questa è la mia terra conquistata con sudore, ma spesso il ricordo mi assale e sogno. È cominciata tempo fa insieme ai tanti compagni, anche essi migranti, partiti alla ricerca di un futuro migliore. Quanti compagni di viaggio? Terra, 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 terra. Dove sono i miei amici? Non tutti ce l'hanno fatta ed io sono qui a raccontare. Una terra scoperta giorno dopo giorno. Quante difficoltà, quanta diffidenza. Che fatica fassi accettare. Il mio nome è nessuno. Tanti bulli incontrati con la faccia di ciclopi dicevano «Questa terra è mia!» grudavano. «Ritorna nella tua terra!» Volevano annientarmi, calpestarmi, togliermi la libertà e la dignità. Tante volte sono caduto e ogni volta mi sono rialzato. Ma alla fine ho vinto. Il mio viaggio alla ricerca della mia casa è stato lungo e tortuoso. Quante insidie, quante tentazioni. io, Ulisse, ancora una volta catturato dal canto delle sirene, da cicce, da nausicaa ammaliatrice. La nuova terra mi si svelò attraverso il più luminoso dei sorrisi. E qui la mia terra, tanto desiderata, che mi accoglie e mi dà il benvenuto. La nuova patria dove costruire il mio futuro. La nuova patria dove costruire il mio futuro.